Buonasera! Buonasera cari amici, buonasera anche questa sera siamo qui con voi, non potevamo mancare questo grandissimo appuntamento, Topolo? Certo, con i Questi nostri amici che amici. ci seguono, che ci vogliono bene, che ci chiamano, insomma, noi siamo qui per voi e voi siete qui per noi, giusto? E ovviamente per Le trascorrere una interattive, sempre mezz'oretta. parlando in modo umoristico, cioè, Esatto, è un leggero, approccio che tende a simpatico, sdrammatizzare quello delle dirette, certo. chiaramente non significa che non abbiamo a cuore la vostra domanda o la Domande, vostra certo. situazione, soprattutto quando poi vi affidate al Mm, mm, mm. consulto professionale privato, quindi nessun timore, ovviamente cerchiamo di rendere questa Sì, mezz'ora certo, certo, leggera, certo. simpatica e Infatti oggi piacevole. sono venuto non in versione draghetto, ma in versione Pipistrello, vampiretto, pipistrellino. il Marietto ci sorprende. No, io ho oggi una mise un po' più Mise un po' più da terra ape, terra, cioè da ape da ape, calabrosa. calabrone, vampiretta, no, vampirotto sono io. Bene, cari amici, allora, messo via il filo interdettale, come dicevo prima al mio topolotto, Sì, iniziamo a dire chi siamo, perché molti ci chiamano e magari è la prima volta o per sentito dire o perché gli danno il nostro numero di telefono e via dicendo, e dobbiamo spiegare anche cosa facciamo e si inizia sempre dal pezzo dal forte, nostro dal sito. nostro sito. Racconta pure cosa è sto benedetto bellissimo sito. Allora, dal 2015 c'è questo sito disponibile online, quindi cercatelo all'indirizzo www.ilcapitano, quindi tutto attaccato, .altervista.org. Se guardate nella schermata della diretta in alto, trovate scritto appunto questo indirizzo a cui appunto accedete tramite questo indirizzo, accedete al nostro sito. Il nostro sito raccoglie da ormai, come dicevo, da anni, materiale gratuito che si occupa di radionica e di radiestesia, quindi per le persone che usano il pendolo, e quindi la radiestesia, l'antica rabdomanzia, è possibile trovare raccolto in PDF molti quadranti proprio di indagine, quindi per l'uso del pendolo quadranti che permettono di identificare delle risposte che corrispondono a delle scie energetiche, sicuramente sono strumenti da tenere in buona considerazione. Ma non solo, parte della stessa disciplina, diciamo che il pendolo è una natura molto più ricettiva, di indagine e quindi di sintonizzazione su quelle che sono le frequenze e le scie energetiche e corrisponde, diciamo così, un po' all'aspetto femminile di questa disciplina. Ma questa disciplina si completa con la radionica. Sono emettitori grafici, emettitori di frequenze che grazie proprio ai loro campi e di energie, alle loro onde di forma, scusate, permettono di aiutare in tantissime direzioni, per il recupero per esempio di uno stato psicofisico, per entrare in un maggiore stato di concentrazione, per ripulire l'aura, i chakra, i meridiani, ma anche tantissimi altri aspetti che possono essere ben più concreti, tangibili, quindi per rafforzare magari l'unione di una coppia, per proteggere, per difendere la casa. Trovate su questo sito www.ilcapitano.altervista.org tutto questo materiale raccolto in diverse dispense è totalmente gratuito. Il materiale che trovate è corredato comunque da spiegazioni e in come dire, rafforzo a Mm. quello che trovate appunto nelle dispense, potete sempre attingere al nostro, ai nostri canali YouTube. Sui nostri canali YouTube che cercate e trovate tramite proprio la ricerca del nome, quindi Marietto Veneziano per quanto riguarda il suo canale YouTube, Ildegarda per quanto riguarda il mio. Ricordo staccato, anche se il nome è famoso per un'altra personalità ben più antica, ma anche ben più conosciuta di me, ma trovate appunto i nostri canali YouTube, andate nella sezione playlist all'interno della quale trovate tutti i nostri video di spiegazione e divulgazione raccolti per argomento. Quindi
vi ripeto, diciamo così, come cominciare fin da subito a imparare questa disciplina, ad approfondirla. Scaricate tutto il materiale gratuito che trovate sul sito www.ilcapitano.altervista.org, mettete in pratica i circuiti che sembrano fin da subito attirarvi o fare al vostro caso. Se non sapete a sufficienza, non siete tranquilli, non sapete se avete fatto bene, se avete fatto giusto, vi ricordo che sui nostri canali YouTube trovate tantissimo materiale che vi aiuta fin da subito a capire come si usano i circuiti, cos'è un testimone, come attivare il circuito, eccetera. Quindi informatevi, studiate, c'è tantissimo materiale gratuito a vostra disposizione, quindi non avete altro da fare che lanciarvi, cercare, e portando pazienza arriverete a conoscere tantissime cose. Esatto, Ovviamente, e chiaramente se vogliono anche un consulto, ovviamente al noi di ci là di siamo, quello che abbiamo divulgato gratuitamente, ci sono i consulti professionali, quindi vi attendiamo ovviamente in privato per gli approfondimenti delle tematiche che vi stanno a cuore. Le metodologie di indagine usate durante i consulti privati variano dall'astrologia, dalle sibille, compreso, come abbiamo detto, la radiestesia, quindi l'uso del pendolo. certo. Quindi abbiamo, diciamo così, molte frecce al nostro arco per aiutarvi a fare chiarezza. Essendo comunque cabalisti, quindi iniziati all'alta magia cerimoniale, vi ricordiamo anche che oltre a comprendere i blocchi, la situazione che state vivendo sotto tutti i punti di vista, possiamo approfondirla, studiarla, capire cosa sta succedendo, qual è la direzione che prende, possiamo anche intervenire, quindi darvi una mano concretamente nel raggiungere i vostri obiettivi, nello sbloccare determinate situazioni. Vi ricordo che l'alta magia cerimoniale non è istantanea, non è una magia che muova energie basse, non è una magia che sfrutta non so neanche spiriti, demoni o cose del genere, si rivolge alle intelligenze superiori, si rivolge alle gerarchie divine, quindi se conoscete l'angelologia saprete anche che la Cabala è stata la prima disciplina, la prima filosofia a trasmettere la conoscenza di come è organizzato, di come sono organizzati i regni spirituali, quindi comprenderete che muovere determinate forze e aspettare che si manifestino su questo piano la loro azione, le loro risoluzioni, occorre un atto di fede e soprattutto di pazienza. Pazienza, chi ne ha avuta ha visto ed è stato contento, quindi è tutto là. Ovviamente se desiderate che studiamo la vostra situazione, vi suggeriamo quindi di organizzare un colloquio privato. Ma adesso, dopo il pippone della Hilde, che fa sempre piacere ascoltarlo, figuratevi che io 52 volte in un anno come lo sento, però poi vado a vedere anche le registrazioni, partiamo subito a razzo con le domande. E io vedo Massimo Badolazzi che ci ha salutato, che ci fa subito una bellissima domanda. Benissimo, e noi siamo allora qui per il nostro procediamo. Massimo. Vi ricordo che dovete mettere il vostro nome, la vostra data di nascita, formulare una domanda chiara, mirata, specifica, quindi scegliete un argomento, una situazione che vi sta a cuore. Se per esempio è una situazione sentimentale, allora dite se voi siete single, avete conosciuto una persona, se la state frequentando, se la persona è impegnata o libera, date delle informazioni. Esatto. Chiaramente in un consulto privato le cose sono diverse, ma qui online dobbiamo riuscire a sbrigare la faccenda presto e bene, quindi ci servono soprattutto i dati che vi chiediamo, quindi il nome e la data di nascita per una scia energetica appropriata. Bene, io penso che possiamo iniziare. Esatto, vediamo da Massimo. Massimo cosa chiede? Chiede se riesce o riuscirà a sconfiggere i suoi nemici. Bene. 18 febbraio del 75. Vediamo subito. Per il nostro Massimo. Allora, consolante sorpresa mercante. Devo dire che con qualche colpo di astuzia e una buona strategia, io vedo buon che piano. siamo seduti sulla sedia giusta. Esatto, diciamo che ci vuole un approccio furbo a questa situazione, bisogna capire quindi a cosa si riferiscono le sibille. Quindi vediamo un pochino. Vediamo un po'.
C'è tanta carne al fuoco, vedo che c'è tanta carne al fuoco, però... Allora, ascolta, Massimo, l'azione di questa persona continua nel presente, non è sicuramente... Non si arrende. È una donna, io sì. dico già che è una donna perché qui... Allora, intanto cominciamo già col dire che si sono già viste delle difficoltà che si sono ripercorse sulla famiglia, quindi gelosie, discussioni, liti, ma anche momenti di crisi importante, però sembra che al di là di quello che è indicato nella linea del passato, un momento di più serenità si è visto già nel passato recente. Attualmente le cose sembrano anzi andare nel migliore dei modi per quanto ti riguarda, però forse proprio per questo questa persona è attenta e non, come ha detto il Marietto, non si è arresa, quindi è ancora nel presente. Ma guarda, a parte la lealtà della donna che hai accanto, perché si vede proprio chiaramente donna maritata, fedeltà, quindi su questo ti assicuro che non mi sbilancerei in questi termini se non lo vedessi con i miei occhi, una brava ragazza che cerca una brava veramente signora, esatto, vedo che ci sono dei bambini. Una brava donna, avete una figlia più grande, probabilmente anche lei comincia a capire e maturare. Ti posso dire che nel prossimo periodo ci saranno dei momenti ancora di preoccupazione, probabilmente bisognerà soprattutto fare un po' attenzione a alcuni comportamenti impulsivi. Ti devo dire, Massimo, che le sibille su questo mettono un accento in particolare, quindi non reagire senza riflettere, che forse è proprio lo scopo di questa persona che ti attacca. Forse conosce alcuni dettagli magari del tuo temperamento, oppure sa in che modo colpire, quindi bisogna non cadere nei tranelli. Di sicuro è meglio riflettere un minuto in più che rovinare tutto in pochi secondi. Quindi mi raccomando, tieni a mente queste parole, perché in futuro è chiaro che avrai ancora dei momenti di preoccupazione, però guarda, l'esito per me è altrettanto chiaro come quello che si è visto nei passaggi del prossimo futuro. Casa militare, gran consolazione e superbia. Se non sei al sicuro e protetto tu e difeso, guarda, tranquillo, Max. devi stare tranquillo. Hai tutte le carte in tavola e sicuramente sarai in grado di sconfiggerli. Ti voglio dire che il militare è sicuramente un stratega, no? È chiaramente sia la tua forza di volontà, sia la tua capacità di reagire correttamente, quindi con una strategia precisa e con un'azione determinante, ma anche la carta della superbia indica quante soddisfazioni ti prenderai vicino a quest'altra carta, quindi sicuramente troverai le tue soddisfazioni, la tua vittoria, e sei sicuramente molto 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 ben protetto. Sì. Bene, andiamo alla prossima. Andiamo avanti, Max, la prossima ci sono domanda. bellissime possibilità. Vediamo un pochino. Un amico, piacere di ascoltarvi, benissimo. Grazie amico Facebook, ti ricordiamo di autorizzare StreamYard, così che possiamo anche salutarti e accoglierti meglio di come purtroppo, come vedi, c'è possibile fare in questo momento. Amici di Facebook, uscite dalla diretta, tornate nella pagina del gruppo, cercate nuovamente il post che annuncia l'inizio della diretta o che da cui siete entrati alla diretta, e prima di entrare cliccate il link in azzurro www.streamyard.com/Facebook, si apre una seconda pagina dove vi chiede la conferma di autorizzazione. Una volta che avete confermato potete chiudere e rientrare nella diretta da dove siete entrati per la prima volta. Quindi da quel momento in poi non occorreranno più questi passaggi, verrà pescato automaticamente il vostro nome utente, così che anche da questa piattaforma da cui trasmettiamo la diretta riusciamo a vedervi, perché purtroppo non siamo in diretta da Facebook nonostante stiamo trasmettendo su Facebook, quindi questo è un piccolo, diciamo, meccanismo da attivare solo per la prima volta. Ti aspettiamo, se riesci a fare questi passaggi salutaci, così che ti diamo conferma di vedere il nome. Allora, domande? Io ne vedo una carina qua, simpatica. Allora, 222 777. Allora, vi ricordo che abbiamo necessità che ci diate
conferma di essere presenti, così da non fare un monologo, ok? Allora, Alessia, dici se ci sei, è stata scelta la tua domanda, quindi vediamo un pochino, dacci conferma intanto mentre aspettiamo che Alessia, e si spera nel più breve tempo possibile, ci dia una conferma della sua presenza. Cerchiamo comunque qualche altra domanda così da eventualmente avere il piano B. Vediamo il piano B. Vediamo. Mi sa che dobbiamo andare al piano B perché 222-777 non sta rispondendo, è la nostra Alessia. Questo cosa ne pensi? Va bene, dai. Vediamo se c'è la nostra Maria vediamo se c'è. Intanto Maria, se ci dai conferma di essere presente, mi raccomando, se scrivete una domanda, restate collegati e date subito allora, conferma. 222. Allora Alessia c'è. Bene, torniamo alla sua domanda, vediamo quindi i tempi di risposta delle connessioni non sempre sono immediati. Vediamo, Alessia, 22 aprile 99. Io e la mia famiglia cerchiamo da tempo casa a Varese. Finora invano. Vorrei domandare se stiamo cercando nel posto migliore per noi e quali sono le energie. Sono due domande. Adesso... Vabbè, vediamo un po' la situazione, se è quella ottimale rispetto al loro ambito di ricerca. Vediamo un po'. Penso che facciamo così. 3 locali. Vediamo come andrebbe trovando la casa nel posto che hanno scelto. Dai, così vediamo. Che indirettamente le diamo... Mi piace questo guanto di sfida. Indirettamente le diamo risposta. Mi piace questo guanto di sfida lanciato così improvvisamente. Per Alessia e la sua famiglia, vediamo un po' cosa... questa è la ricerca, questo è il blocco. Ok, va bene. Vediamo un pochino. Vediamo un po'. Il blocco c'è, non è un leggerino. Un po' tutto fermo. Vediamo. Casa costa... Beh, diciamo che loro hanno dei parametri chiari, sanno bene cosa cercano, e quindi magari questo ovviamente fare anche un affare, restringe il campo probabilmente. Blocco ancora. Allora, sul finire finalmente una risposta positiva. Guarda, sicuramente, come abbiamo già detto dalla prima riga, avete le idee chiare, state cercando l'occasione che fa per voi, ne avete parlato in abbondanza a casa, quindi sapete proprio che tipo di casa, posizione, situazione state cercando, e quindi purtroppo al momento quello che state cercando voi non è disponibile, quindi morte, ladro fa capire che insomma i rubinetti sono chiusi in questo momento, nel senso lavorano per questa non ricerca. Ci sono ancora queste opportunità al momento, attenzione, e soprattutto magari è di recente anche quelle ultime che potevano avvicinarsi alla vostra ricerca sono state già prese, quindi qualcuno ha fatto prima di voi, però tenete fede alla cosa, perché secondo me la cosa andrà, e mi sembra anche positiva, quindi la scelta del luogo, visto che la qualità della domanda verteva su questo tipo di richiesta, la scelta del luogo non è sbagliata, bisogna solo avere pazienza e insistere, dovete insistere un altro po', non mollate, perché nel prossimo periodo, probabilmente inizio anno, a vedere un pochettino lo svolgimento e la posizione di alcune carte, ripeto però che le tempistiche con le sibille sono difficili, considerando anche i tempi festivi. È chiaro che se ne parla nell'anno nuovo, ma non è detto che non arrivi qualcosa, qualche informazione anche prima. L'occasione c'è, è esattamente rispondente ai vostri bisogni, probabilmente avrete anche un aiuto per poter realizzare questo vostro acquisto, quindi sicuramente la situazione anche sotto un profilo economico si collima, e guarda qua l'esito, quindi la trattativa sembra che vada a buon fine, quindi la risposta è sì, trovate qualcosa di valido, anche perché abbiamo chiesto se effettivamente corrisponde alle vostre esigenze, e soprattutto se a livello energetico è positivo per voi. Mi sembra proprio di sì. Sì, sembra tutto ok, l'uomo del monte ha detto sì. Bene, adesso vediamo un po' la prossima domandina, vediamo se... Proviamo. Questa? Vediamo un po' se c'è. Allora, io devo... Marina Giusto? Pozzo è disperata ed è 68.
giusto? Ah, ok, vediamo intanto se è collegata. Ci dai Vediamo, conferma ferma della se tua ci presenza, sei, se ci Marina? sei. Vediamo un po'. Allora, però, visto che prima avevamo chiamato la Maria, lei Ah, dice la che Maria c'è. c'è, Maria, ma visto che ci sei e speriamo che tu ci sia ancora, ti rispondiamo. via, Ok? l'amore non si comanda, giusto? Al cuore. Ah, il Allora, cuore? vediamo, sì, così si dice. Al cuore non si comanda. Allora, c'è Hilde, Vabbè, vorrei ma sapere se io Nicola. io sono mica il conte del Marchese del Grillo. Sì, anche quello di Montecristo. Ah, vabbè, Al vai, andiamo con la Santa allora, Maria. vorrei sapere se Nicola, 30 luglio 73, è innamorato di me, 22 ottobre del 60. Purtroppo stiamo cercando di stare lontani perché è sposato, ma lui mi cerca sempre, grazie mille, un abbraccio. Allora, vediamo quindi i Vediamo sentimenti di Nicola. se c'è il Cupido o è andato in Vediamo, vacanza, vediamo che sentimenti prova Nicola nei confronti di Maria. se c'è veramente quell'amore focoso. Eh, Il Cupido, vediamo un po'. E qualche blocco. insomma. Ma Mi fa sicuramente male in il questo ginocchietto. Amore, mi momento. fai un massaggio sul ginocchietto? Dopo questa uscita di Ecco. carte mi è uscito Beh, un sai, dolore, un dolorino. Quando Marietto gli viene il dolorino, giochi una, il un ginocchietto. ambo di picche non è proprio il massimo. Diciamo che nei sentimenti è piuttosto frenato. E poi comunque c'è questa persona. E diciamo che c'è qualche piccolo È impiccio. No, frenato fa per girare via. tu perché hai le manine Vabbè, magiche, va? vediamo cosa ci dicono. Subito mi è suonato il ginocchietto. Quando Il Maria, ladro, vedi la situazione clandestina. bugie non finire, vedo che piange la nostra. No, qua la domanda è i sentimenti di lui. Sì, però lei non è Appunto. allegra. Sai, Toccate fuga? Toccate fuga? ma allora, Vogliono diciamo, vivere? vuole vivere, sicuramente vuole diciamo che Lui. vuole attingere. Allora, ascolta, No, senti, il marietto come no. sentimenti, Mm, mhm. mm, Forse l'amico confonde mm. l'attrazione sessuale e fisica con l'amore, poi magari. Poi qualche bugietta la dice. Occhio Pinocchio. Occhio, Pinocchio, occhio, che quando ti avvicini un po' troppo a lui ti potrebbe, non dico perforare con un nasino un po' lunghetto, però insomma Sì. un po' Speriamo, Pinocchietto. speriamo che tu sia più bassa di lui, se no ti acceca con le sue Non bugie. non volevo dire, però Ma sai, ambasciatore non porta pena? secondo me quando ha bisogno di evadere un po' dalla sua routine, di cercare dei momenti dove si sente un po' coccolato Un e po' accudito, amato ecco, da una donna con una lui ti grande cerca. personalità Sembra più un bisogno che non un sentimento, sì, ok? sì. Comunque, ad ogni modo, sì, è vero, È anche un po' geloso di te ogni tanto, ha degli sì, acuti un po' gelosini, magari un possessivo, possessivo, non sì, volevo sì. dirlo, Magari un po' qui lo possessivo. dico e qui lo nego. Comunque, a modo suo un sentimento lo prova, però come ti ho detto, secondo me confonde più il suo bisogno di stare Sì, bene, di vedi qua. sentirsi Qui c'è, però è accudito. una cosa più È anche fisica. fisica, È sì. fisica, è uno sfogo, non dico uno sfogo nervoso perché Marietto queste cose non le dice, però diciamo che No, c'è in lei qualcosa che corrisponde ai bisogni di lui, quindi un però non misto è di esatto, non mamma è e esatto, non donna, è proprio un sentimento love però story, Tempo delle mele? l'amore è Sophie Marceau, qualcos'altro. qualcosa del genere? Sì, sì. No. Va bene. Cioè, il messaggio che ti vogliamo dare, non illuderti, perché questo tizio qua gli interessa solamente. No, gli Oh. interessa prendere perché sicuramente si sente bene con te, Esatto. si sente capito, si Sì, sente coccolato, si sente esatto. anche maschio, diciamolo. L'ha detto lei, io Però, non mi ha detto queste cose, non le dice. Il Tarello. Ciao Pierluca! Ciao Pierluca, grazie che sei con noi. Bene, Anche cari amici, io vi Latina. saluto perché devo andare a parlare con l'ingegnere e ci sentiamo martedì prossimo. Perché Allora, vi devo andare a fare un ricordiamo consulto. l'appuntamento martedì prossimo, sempre alle 19 puntuali, ragazzi. Cerchiamo di accontentare almeno un minimo di 3 persone, Esatto. di fare ovviamente tutto quello che si può. Prego Maria. Bene, che dirvi? Allora vi aspettiamo martedì o meglio ancora, se vi fa piacere, Un nel consulto privato, 20 privato. euro mezz'ora. Grazie cari amici. Grazie, buona